Va bene. Io abito in Viata. Attualmente c'è il 20% di questo Viata cioè attualmente si può ampliare il 20%. Ma è in un piano di riorganizzazione. Non mi sono mai interessato. No, ma ha costruito una casa, ha preso una casa già costruita. No, è già un po' che abito lì. Ma ha costruito lei o ha costruito da... No, ho costruito lì. Cioè adesso c'è col piano regolatore posso ampliare il 20%. Con questo? Adesso mi fa sapere. Ecco, questa è una zona di completamento, immagino, no? Sì. In questo caso se la casa è una sua casa, una casa di familiare, sì, e può ampliarla fino a 300 metri cubi, non so quanto è il 20%. 300 metri cubi. Se non è nel parco. No, non è da me. Se è una zona di completamento. 300 metri cubi in più, può fare un appartamento in più, poi deducendo i muri e quant'altro, i 300 metri cubi sono di più. Questo come diritto suo, lei può, se ha una casa di familiare, ovviamente deve rispettare le distanze. Sì, no. Per i nuclei del centro storico, per le indicazioni precise. Sì. Il recupero pure anche spazio iniziativo. No, dunque, il concetto dei centri storici, non so se avete ancora pazienza un secondo, affronto questo argomento che ho accennato appena prima, no? Allora, essendo purtroppo vecchio del mestiere, no? Ho passato un po' tutte le stagioni dei centri storici. I centri storici erano quella cosa da architetti, no? Che venivano individuati e poi venivano rinviati in piedi, no? Grandi e grossi, per cui nessuno mai riusciva a mettere assieme tutti i proprietari e non si riusciva mai a partire. No? Allora, il criterio che viene proposto in questo piano è che non si può dire di no a nessuno nel centro storico. Facciamo l'ipotesi che lei sia proprietario di un'unità immobiliare in una vecchia cascina, no? Facciamo l'ipotesi. Secondo la logica di un tempo bisognava presentare un piano di recupero per tutta la cascina, no? Per cui poteva capitare che uno dei proprietari della cascina non era d'accordo e quindi non si faceva, lei rimaneva al palio, no? Allora in questo caso si dice tu puoi già intervenire adesso a condizione che rispetti le caratteristiche tipologiche dell'edificio, cioè tu puoi intervenire a recuperare la tua unità immobiliare rispettando l'altezza dei solai piuttosto che l'altezza della gronda, piuttosto che l'altezza di colmo, in modo da permettere di recuperare la tua unità immobiliare, e quando interverranno anche gli altri che opereranno secondo lo stesso schema, alla fine si avrà un risultato accettabile dal punto di vista storico. Questo perché? Perché nelle tavole di piano di governo del territorio c'è l'individuazione delle tipologie edilizie, cioè quali sono le tipologie, cioè le tipologie edilizie dell'edificio, una corte piuttosto che, e si dice chi interviene in quell'edificio lì deve operare tutto in questo modo, per cui non è previsto nessun piano di recupero, è possibile intervenire a permesso di costruire convenzionato con l'obbligo di rispettare le caratteristiche tipologiche dell'edificio. Con una particolare, siccome si parla di centro storico e si dice che i centri storici corrispondono a un'esigenza di tutta la comunità, perché nei centri storici un cittadino si ritrova, si riconosce, cioè la storia di Franco è fatta dai centri storici, non permette, citiamo i centri storici. Io che intervengo in un centro storico devo sopportare degli oneri che vanno a vantaggio di tutta la comunità, nel senso che devo sostenere gli oneri di intervento, la ristrutturazione si dice costa di più, poi dopo si tratta di vedere se è vero o non è vero, però indubbiamente ci sono delle difficoltà di intervento. Allora, in questo caso, il piano di governo del territorio dichiara la zona di centro storico non solo di valore storico, ma di interesse generale, come fosse un'area standard. Perché un'area di interesse generale? Che adempie a questo compito. Questo cosa significa? Significa
che io che intervengo nel centro storico, che dovrei pagare gli oneri di urbanizzazione, no? Che magari il comune mette nel calderone di tutti gli oneri di urbanizzazione e li spende nella zona di completamento, no? Io che devo versare gli oneri posso non versarli se realizzo delle opere esterne nella mia casa di abbellimento del cortile, cioè in altre parole ogni euro che viene investito nel centro storico, che si deve investire nel centro, deve rimanere nel centro storico, e quindi gli si dà la possibilità all'operatore di realizzare un'opera di pari valore di quello che dovrebbe versare, in modo che parallelamente al recupero del centro storico ci sia anche degli edifici, ci sia anche il recupero dei cortili piuttosto che delle strade e quant'altro, in modo da appunto non distogliere dal centro storico le risorse che vengono prodotte all'interno del centro storico. Dopodiché c'è un altro passaggio nel piano di governo del territorio, perché voi sapete che nei centri storici non è sufficiente che un piano di governo del territorio dica tutto lo scibile umano, perché se poi capita all'architetto Lederli, che è un disastro dal punto di vista progettuale, no? Magari mi fa l'intervento di restauro facendo un paniere o cose di questo tipo, facendo quegli obbrobri per cui uno viene e dice ma guarda un po' cosa mi hanno fatto, no? Però è fatto. Allora si vorrebbe andare oltre, no? Si dice sarebbe opportuno che i tecnici che vogliono operare nel centro storico si iscrivono a un albo dei progettisti del centro storico, che non è un albo obbligatorio, è un albo volontario, però significa un'assunzione di responsabilità da parte di chi interviene nel centro storico. Cioè uno che è iscritto a quell'albo si deve sentire impegnato a documentarsi, a fare, in modo da intervenire veramente, perché noi siamo un po' dei tuttologi, no? Come si dice, cioè abbiamo la presunzione come architetti di fare tutto. In realtà il nostro mestiere, che è un mestiere bellissimo, è fatto di tanti settori. Sarebbe sufficiente che approfondiamo quel settore. Io che faccio l'urbanista non ho la presunzione di sapere niente di tecnologia, cioè proprio sono un disastro, non riesco neanche a utilizzare il computer, no? Cioè, sono consapevole dei miei limiti, cerco di fare al meglio. Ecco, noi dovremmo avere questa consapevolezza. Intervenire nel centro storico non è come costruire la solita casetta isolata, richiede un approfondimento costruttivo, una scelta dei materiali, una capacità di lettura storica della stratificazione storica che c'è in un edificio, per cui devo decidere, non perché qualcuno me lo imponga, cosa devo conservare, per avere poi un prodotto che sia un prodotto davvero di qualità, cioè che poi sarò orgoglioso di poterlo abitare. Ecco. E questo è un altro aspetto. Un altro aspetto è anche questo: nei centri storici sono sorti nel tempo, no? Quelle che vengono chiamate in modo sbagliato, in modo brutto, le superfetazioni, cioè qualcuno poi ha costruito il servizio igienico in corte piuttosto che il box dall'altra parte, cioè quei volumi che non c'entrano niente con l'impianto storico. Allora ovviamente quelli che l'hanno costruito hanno speso dei soldi e devono essere compensati. Allora si dice che quegli edifici possono essere demoliti, avremmo dovuto dire devono essere demoliti, ma poi non possono imporre niente a nessuno, possono essere demoliti. Il volume di quegli edifici da demolire vale doppio di quello che è, può essere trasferito, e siccome magari chi è proprietario di quel volume non fa attività immobiliare, quindi non è in contatto con le aziende, a questo punto viene istituita una banca volumetrica comunale dove trasferire questi volumi, no? Che vengono pagati dal comune a scomputo degli oneri, il quale comune potrà utilizzare questi volumi per l'operatore, il solito operatore lo stiamo caricando, che avrà bisogno di volume, no? E che piuttosto che acquisire il volume dal privato che ha lo standard, potrebbe acquisire il volume di trasferimento dai centri storici.